Buongiorno da Sicilia 24, i titoli del nostro telegiornale. Piazza Armerina, il vescovo Gisana e il suo vicario giudiziale sono indagati per falsa testimonianza. Per la procura di Enna avrebbero coperto Don Giuseppe Rugolo, condannato per violenze sessuali su minori. Sta bene ed è in mani sicure. La piccola migrante Giacinta, unica superstite di un naufragio nel canale di Sicilia, il presidente della Croce Rossa italiana. Per lei tante richieste di affido. Metalmeccanici in sciopero questa mattina a Palermo, la manifestazione indetta dai sindacati di categoria a livello nazionale. I lavoratori dicono sarà un Natale di preoccupazione. Milioni di euro investiti per il dissalatore di Porto Empedocle, ora nel degrado. L'opera è priva di manutenzione da 12 anni, la regione prevede un sistema mobile nella stessa zona. Catania, nel periodo delle feste cambia il calendario per la raccolta dei rifiuti in centro. L'appello di Gema ai cittadini: chiediamo uno sforzo in nome del decoro. Concerti, musical, mercatini, notti bianche, spettacoli di danza in centro e nelle periferie. Presentato il programma degli eventi natalizi a Catania. Calcio, il Catania domani in campo al Massimino contro il Potenza per puntare alla svolta. Toscano dice: dobbiamo sapere gestire la pressione. Bentrovati a Piazza Armerina. Il vescovo Gisana e il suo vicario giudiziale sono indagati adesso per falsa testimonianza. La procura di Enna contesta le loro dichiarazioni che avrebbero coperto il sacerdote Don Giuseppe Rugolo, che ricordiamo è condannato a 4 anni e 6 mesi per violenze sessuali su minori. Gerry Italia. Il vescovo di Piazza Armerina, Rosario Gisana, è ufficialmente indagato per falsa testimonianza insieme al vicario giudiziale Vincenzo Murgano. L'indagine, chiusa nei giorni scorsi dalla procura di Enna, si concentra su presunte dichiarazioni mendaci rilasciate durante il processo che ha portato alla condanna del sacerdote Giuseppe Rugolo a 4 anni e 6 mesi per violenze sessuali su minori. Secondo i giudici, Gisana avrebbe omesso di adottare misure a tutela delle vittime, contribuendo così a facilitare l'attività predatoria di Rugolo, già segnalato in passato. Come riportato oggi da Repubblica Palermo, l'accusa sostiene che il vescovo, anziché agire, avrebbe cercato di insabbiare la vicenda, come emerge da un'intercettazione. Il problema non è solo tuo, il problema è anche mio, perché io ho insabbiato questa storia. La difesa però respinge ogni accusa, definendo l'intercettazione una frase decontestualizzata. Anche Papa Francesco aveva espresso il suo sostegno al vescovo, definendolo giusto e vittima di calunnie. È soddisfatto dell'azione della procura invece Antonio Messina, il giovane archeologo che ha denunciato Rugolo dopo 12 anni di silenzio, anche se non nasconde una punta di amarezza. Una denuncia che ho fatto con profondo senso di giustizia e di dovere, dopo che il Tribunale di Enna non aveva trasmesso gli atti alla Procura per la falsa testimonianza resa in aula dal Vescovo Rosario Gisana e da Monsignor Vincenzo Murgano, attuale parroco della Chiesa Madre di Enna. Intanto la comunità locale è divisa. A Enna è nato un comitato dei cittadini che chiede le dimissioni di Gisana, mentre il processo civile chiama la Curia a risarcire le vittime. Adesso il Vescovo e il suo collaboratore hanno 30 giorni per presentare memorie o chiedere interrogatori, una vicenda che scuote profondamente la Chiesa siciliana. La Sicilia stringe in un abbraccio ideale la piccola Giacinta, la migrante salvata dalle onde nel canale di Sicilia, in mani sicure con la Croce Rossa. Abbiamo sentito il presidente nazionale che racconta di tante richieste di affido proprio per la bambina. Manlio Viola. Nuovo interrogatorio per l'equipaggio del Trotamar III, l'imbarcazione della ONG Compass Collective che 2 giorni fa avrebbe salvato una bambina di 11 anni, unica superstite di un naufragio fantasma. Gli inquirenti vogliono capire come sia stato possibile che la piccola sia sopravvissuta alcuni giorni in mare fra le onde, aggrappata a 2 camere d'aria e senza risultare gravemente ipotermica. Secondo gli investigatori la bambina, che era in stato confusionale, potrebbe essersi sbagliata sul tempo trascorso dal naufragio al salvataggio proprio perché sotto shock. La piccola adesso comunque sta meglio, è stata trasferita da Lampedusa e affidata alla Croce Rossa. Siamo stati raggiunti da tantissime richieste per l'affido, per prendersi cura di lei, una grande solidarietà. Naturalmente a tutti abbiamo risposto che la decisione spetta alle autorità giurisdizionali e ai servizi sociali, ma davvero questo abbraccio ha cercato un po' di riscaldare il cuore di una bambina che ha vissuto un trauma
che probabilmente non dimenticherà mai più. Intanto la Louise Michel, la ex motovedetta francese diventata nave umanitaria della ONG finanziata dall'artista Baschi, fa sapere di aver terminato il salvataggio di 35 persone dopo aver cercato nel corso della giornata di ieri altre 2 imbarcazioni. Nella posizione della seconda barca è stato trovato soltanto un natante vuoto ancora in fiamme. Infine la Geo Barents, la nave di Medici Senza Frontiere, annuncia di lasciare il Mediterraneo centrale per colpa di leggi assurde e insensate, dal decreto Piantedosi del gennaio 2023 al suo inasprimento del dicembre 24, scrivono in un comunicato dalla ONG. A Palermo la Corte d'Appello ha confermato 14 condanne e una assoluzione in una delle tranche del processo ai cosiddetti spaccaossa in trasferta, accusati di orchestrare falsi incidenti stradali per truffare le compagnie di assicurazione. I membri del gruppo reclutavano persone disposte a farsi fratturare braccia e gambe in cambio di una parte degli indennizi, alimentando così un sistema criminale. L'unica assolta è Giuseppa Messina, che aveva avuto 2 anni e 8 mesi per riciclaggio. Adesso allo sciopero generale di oggi, i metalmeccanici appunto in protesta questa mattina a Palermo, la manifestazione indetta dai sindacati di categoria. Dicono i lavoratori sarà davvero un Natale di grande preoccupazione. Marco Gullà. Noi vogliamo il contratto che ha proposto FIOM e WILP. Non ci passiamo di 1 centimetro. Volti arrabbiati e amareggiati, per loro sarà un Natale di preoccupazione. Centinaia di metalmeccanici palermitani hanno scioperato davanti la sede di Sicindustria a Palermo. Lo sciopero è proclamato a livello nazionale, convocato dalla FIOM CGIL, FIM CISL e WILM. Oggi siamo in sciopero per il rinnovo del contratto collettivo nazionale di lavoro. Dopo 7 incontri e 7 mesi, Federmeccanica non ha accolto la nostra piattaforma, votata dal 98% dei metalmeccanici italiani, e ha dato un secco no su tutti i nostri punti, a cominciare dall'aumento del salario, alla lotta alla precarietà, alla riduzione dell'orario di lavoro. Il contratto industria riguarda in Italia quasi 1,5 milioni di metalmeccanici ed è uno dei maggiori in Italia, un rinnovo contrattuale che non c'è e che getta nello sconforto tutti i lavoratori. Sì, c'è molta preoccupazione, chiaramente vediamo quello che succede nel mondo, in Europa, in Italia, al sud evidentemente poi le questioni sono ancora più amplificate, perché come sappiamo al sud non ci sono alternative di lavoro e quindi la preoccupazione è maggiore. Federmeccanica ci presenta una contropiattaforma che non ci sta proprio in piedi con quello che chiediamo noi. Si è rotta la trattativa proprio per questo motivo. Sarà un Natale di preoccupazione per voi? Sarà un Natale di preoccupazioni, sì, e si prospera anche altri scioperi, eventualmente non si scenda a un tavolo di confronto. Il TAR ha bloccato la precettazione, lo sciopero è quindi di 24 ore, si fermano anche trasporti, scuola, sanità, caos di disagi da nord a sud. Vogliamo quello che chiediamo, non ci tiriamo indietro di 1 centimetro. Adesso ci spostiamo, andiamo nell'Agrigentino, a Porto Empedocle, e vi mostriamo le condizioni in cui versa il dissalatore, che era costato milioni di euro, adesso abbandonato da ben 12 anni. Il servizio di Davide Sarto. Se fosse stata effettuata l'ordinaria manutenzione, il dissalatore a Porto Empedocle, sospeso nel 2012, sarebbe stato subito riattivabile e si sarebbe attenuata, e di tanto, la crisi idrica devastante in corso da oltre 9 mesi. E invece no. L'impianto è stato abbandonato in balia delle intemperie dei vandali, degradato e saccheggiato. È una testimonianza di grave mancanza di responsabilità da parte delle istituzioni preposte a fronte dei milioni di euro che sono stati spesi per installare a suo tempo il dissalatore. Attualmente il cancello d'ingresso è aperto, hanno forzato il lucchetto. Chiunque può entrare, come siamo entrati noi, indisturbati, anche perché non c'è nessuna vigilanza. Ovunque vi sono sterpaglie, ferri arrugginiti
cabine elettriche divelte, capannoni che potrebbero crollare giù da un momento all'altro. La regione siciliana ha preferito non intervenire, non attivarlo perché i costi sarebbero stati esosi. La cabina di regia nazionale, dopo un recente sopralluogo, ha ritenuto la vecchia struttura non idonea al ripristino. Adesso la cabina di regia nazionale per l'emergenza idrica, sollecitata dal governo Schifani, ha previsto un dissalatore mobile nella stessa zona in grado, entro la prossima estate, di immettere nella rete idrica circa 100 litri di acqua al secondo. Bisognerà però avviare a ristrutturazione la rete idrica con la Brodo, attraverso cui si perde il 50% dell'acqua immessa. Il dissalatore quindi non sarebbe ancora sufficiente a garantire agli agrigentini una distribuzione idrica accettabile. A Caltanissetta, dove continua l'incubo per 13 famiglie che martedì hanno dovuto abbandonare le loro abitazioni dopo che alcuni immobili hanno presentato improvvise lesioni. Andiamo a sentire la situazione nel servizio di Rita Cinardi. La vigilia delle feste si sta trasformando in un vero e proprio incubo per 13 famiglie di Caltanissetta, 41 persone in tutto, che martedì sera sono state costrette a lasciare le loro abitazioni dopo che 3 immobili in via Redentore, una delle strade principali del centro storico della città, hanno presentato improvvise lesioni. Alcuni di loro hanno visto calcinacci staccarsi dai muri, altri non sono più riusciti ad aprire le porte. Da lì la richiesta di intervento ai vigili del fuoco e dopo qualche ora il piano di sgombero che ha portato intere famiglie ad abbandonare le loro abitazioni. Alcuni di loro sono stati sistemati in B&B messi a disposizione dall'amministrazione comunale, altri hanno trovato sistemazione da amici e parenti. Certo è che nessuno di loro sta vivendo serenamente questi giorni che dovevano essere più belli in vista delle feste. Per noi è un momento molto triste perché siamo ospiti di un B&B e meno male che abbiamo un tetto sulla testa. Abbiamo dei grandi disagi perché non abbiamo i nostri effetti personali, non abbiamo le nostre cose, non abbiamo la nostra casa. Qualora vi dovessero dire che potete rientrare, vi sentireste tranquilli o no? Ci devono dare delle garanzie, queste garanzie ce le devono dare loro, di incolumità delle persone, perché siamo delle persone che hanno anche paura per il benessere nostro, dei nostri cari. E se i residenti hanno paura a rientrare nelle loro abitazioni, c'è tanta ansia anche tra i commercianti delle vicine attività. Nella notte infatti a quanto pare ci sono stati altri movimenti e un tratto di marciapiedi si è sollevato. Nessuno si sente al sicuro, anche perché ancora ad oggi non è stata data alcuna motivazione ufficiale sulle cause di quanto accaduto. Il Tribunale di Catania ha archiviato la posizione di 5 indagati della SAC, la società di gestione di Fontana Rossa, nell'inchiesta sull'incendio dell'anno passato nel Terminal A dell'aeroporto. Secondo la giudice non è emersa nei confronti degli indagati una condotta colposa. Catania, con le festività natalizie, cambia il calendario per la raccolta dei rifiuti in centro. L'appello di Gema ai cittadini. Dicono: chiediamo uno sforzo in nome del decoro. Tonino De Mana. Un servizio di raccolta più efficiente per una città più pulita. Non è la lettera di Gema a Babbo Natale, ma un appello di Gema ai catanesi affinché il centro storico e non solo conservino un aspetto decoroso per le festività natalizie. Giocata Anticipo, la ditta che gestisce la raccolta dei rifiuti nell'800, e lo fa informando i residenti sulla variazione degli orari di esposizione della frazione prevista solo nelle giornate di martedì 24 e 31 dicembre. Chiediamo questo sforzo per garantire il maggior decoro in quelle 2 giornate, proprio perché il servizio verrà anticipato alle 18. Parliamo in particolare dell'area che attualmente è servita dal porta a porta nel turno notturno, serale notturno, che è l'area compresa tra Picanello, via Caronda, viale Africa e piazza Giovanni XXIII, Corso dei Martiri della Libertà. Questi utenti in queste 2 giornate dovranno anticipare l'esposizione entro le ore 18. L'appello di Gema ai catanesi. Assolutamente chiediamo il massimo della collaborazione e il massimo del rispetto delle regole, lo ripetiamo, quindi è necessario esporre solo la frazione prevista da calendario. Previste una campagna di volantinaggio ed un'altra sui social attraverso Facebook ed Instagram. Le sere del 25 dicembre e del 1 gennaio l'esposizione dei rifiuti avverrà regolarmente come da calendario. Infine, i 3 centri comunali di raccolta di Picanello, Borgosanzio e Cairoli effettueranno un'apertura straordinaria domenica 22 dicembre dalle 9 alle 13.
Siamo a Catania adesso perché oggi è stato presentato a Palazzo degli Elefanti il calendario degli eventi per il periodo natalizio, con tanti appuntamenti in centro ma anche nelle periferie. Emanuela Corsi. Concerti, musical, mercatini, notti bianche, spettacoli danzanti. Il Natale illumina Catania con oltre 60 eventi che si svolgeranno fino al prossimo 6 gennaio su tutto il territorio comunale, dal centro storico alle periferie. Credo un solo quartiere che sia rimasto sguarnito proprio perché desideriamo che la gente sia non solo orgogliosa di questo Natale, ma che lo possa vivere anche vicino alle proprie abitazioni, coinvolgendo i propri familiari e dando quindi un senso a questo bisogno che abbiamo tutti quanti di stringerci attorno alle persone a cui vogliamo bene. Tante le iniziative natalizie presentate questa mattina a Palazzo degli Elefanti dal sindaco Trantino, che riguarderanno non solo le principali piazze, ma anche le chiese e il Castello Ursino, e che saranno una fonte di attrazione per i tanti turisti presenti in città. Già fin da domani, con la Notte Bianca, voluta fortemente dalla 7ª Commissione consigliare dal Presidente Giovanni Manni, consentirà ai nostri concittadini di fruire fino a tarda sera di negozi aperti, di teatri a €1 e di tutta quanta una serie di opportunità. Un Natale che sarà all'insegna della mobilità sostenibile, con navette e più corse della metropolitana. Camminando a piedi invece avremo la possibilità di goderci ogni singolo angolo, perché in ogni singolo angolo c'è un'emozione da raccogliere. Ancora incerto il programma del Capodanno. Se si fa questo Capodanno come io credo, sarà su Catania, ma naturalmente faremo un evento apposito nel caso in cui dovesse essere confermata questa scelta, invitando il Presidente Schifani, perché a lui dobbiamo l'organizzazione di questo evento. Adesso ci fermiamo, c'è una pausa e poi ritorneremo per parlarvi della festa della patrona di Siracusa, Santa Lucia. Siamo tornati in studio. Oggi è giorno di grande festa a Siracusa, che celebra la sua santa patrona. È appunto il giorno di Santa Lucia. Andiamo subito con il servizio realizzato da Francesco Aloi. Il simulacro è sull'altare maggiore, pronto ad immergersi tra la gente. Alle 15:30 Piazza Duomo sarà certamente stracolma. È il giorno di Lucia e domani pomeriggio arriverà il corpo da Venezia. Sicuramente sono orgogliosissima che Santa Lucia, il corpo di Santa Lucia venga qua a Siracusa e ci onori della sua presenza. Voi arrivate dalla Calabria per Santa Lucia? Sì. Arriviamo dalla Calabria per Santa Lucia, come ogni anno. Siamo devoti di Santa Lucia. Oggi in piazza potranno accedere massimo 4.800 devoti. Lo impone il piano di sicurezza della prefettura. Ma lungo il percorso fino alla borgata, come sempre, si prevede un grande bagno di folla. C'è chi è venuto a Siracusa anche da oltreoceano. Io ho fatto un volo di quasi 24 ore perché prendo tutto un giorno per arrivare qua, oltreoceano, e lo faccio da 30 anni. Perché sono una devotissima di Santa Lucia e perché sento per lei il bisogno di incontrarla qui a Siracusa e partecipare di questa festa che è unica al mondo. Da dove arriva? Arrivo da Buenos Aires. Santa Lucia si festeggia ovunque, qui come a Belpasso nel Catanese, e da Siracusa a Palermo il 13 dicembre significa anche arancini o arancine e cucia. Cucia o arancini? A Siracusa chi vince il derby? Beh, indubbiamente oggi la Cucia, non ha paragoni. Promuovere la cultura della donazione di cornea e l'istituzione di un centro di ricerca per le malattie rare. L'Unione Italiana Ciechi, l'ASP di Catania e l'Università Core di Enna, in sinergia per importanti progetti di sviluppo sanitario a beneficio della Sicilia. Il servizio di Desiria Ferlito. Due importanti iniziative presentate all'Unione Italiana Ciechi e Ipovedenti di Catania, in occasione di Santa Lucia, protettrice della vista. Promuovere la cultura della donazione di cornea, il progetto promosso dall'ASP di Catania, che punta ad aumentare la consapevolezza fra i cittadini. Crediamo che possa essere un qualcosa di importante, sia che rientra nel tema della donazione a 360 gradi, ma nello specifico donazione che può dare di nuovo la vista e quindi la possibilità di vedere a tante persone. La creazione poi di una
rete molto forte in provincia di Catania fra tutti gli attori coinvolti, che permetta di raggiungere l'autosufficienza nella donazione e di effettuare i trapianti di cornea in Sicilia senza ricorrere ai cosiddetti viaggi della speranza. Dobbiamo incrementare quello che è la donazione e quindi importanti studi che chissà auspichiamo per una banca della cornea in Sicilia. Si è parlato poi dell'istituzione del centro di ricerca multidisciplinare per le malattie rare. Si tratta di un centro di ricerca multidisciplinare in oftalmologia dedicato anche non solo alle malattie rare e la sua denominazione è Grido. Grido sta per diverse cose, ma soprattutto è quel grido che mandano a noi medici i pazienti con le malattie rare perché non hanno a chi rivolgersi, perché i farmaci che sono disponibili sono di difficile accesso. L'Unione Italiana CEIC, insieme all'ASP di Catania e l'Università Core di Enna, in sinergia tra loro per importantissimi progetti che vedono la nostra città al centro di uno sviluppo sanitario a beneficio dei cittadini non solo catanesi ma di tutta la Sicilia orientale. Adesso ci fermiamo ancora, un'altra pausa, poi ci sarà il calcio con il Catania che domani giocherà al Massimino. Aspettiamo naturalmente questo appuntamento con il calcio per cercare di capire se ci sarà una vera e propria svolta. A tra poco. Siamo al calcio con il Catania che gioca domani pomeriggio al Massimino contro il Potenza, il primo di un doppio impegno casalingo dal quale il vicepresidente Grella, che ieri ha incontrato i giornalisti per lo scambio di auguri, si attende il massimo dei punti. Ma sentiamo il servizio di Francesco Triolo. Uniti per centrare il successo, che non è solo quello contro il Potenza, prossimo avversario domani al Massimino, lo sguardo di Vincenzo Grella, vicepresidente del Catania, è rivolto ad altri obiettivi futuri ed ha voluto lanciare un messaggio chiaro di compattezza ieri pomeriggio incontrando la stampa per i consueti auguri natalizi, che arrivano alla vigilia di una gara importante con i rossazzurri che in caso di vittoria, oltre a dare continuità, scavalcherebbero proprio i lucani in classifica. È il primo di un doppio impegno casalingo dal quale Grella si attende 6 punti. Poi a gennaio la squadra verrà rinforzata utilizzando il budget che già c'è, lavorando anche per piazzare gli esuberi. Ma intanto testa al Potenza e capacità di gestire la pressione. Abbiamo scelto Catania, una piazza sì importante. L'abbiamo scelta per cosa? Per essere ambiziosi, per il successo, per vincere. Allora dobbiamo essere anche bravi. La pressione chi ce l'ha? I più forti. Penso che le squadre di media classifica abbiano pressione, quindi deve essere un privilegio avere la pressione e la devi vivere nel migliore dei modi, poi la devi anche saper gestire. Sul fronte formazione in difesa c'è il dubbio Castellini, out Guglielmotti, oltre Di Dacchio e anche Beters. Toscano comunque riavrà Adamonis, che ha recuperato da una forte contusione, Anastasio che ha scontato la giornata di squalifica, ma il tecnico deve decidere dove schierarlo, se come braccetto dei 3 in difesa oppure esterno in centrocampo. Da questo dipenderanno anche gli eventuali utilizzi di Ierardi e Lunetta. Difensore centrocampista sono in preallarme. Davanti invece sembra scontata la coppia Stoppa Jimenez con Inglese, riferimento offensivo. E il giro di boa del torneo è farla al meglio, è quello che conta, su questo sono tutti d'accordo. E tra poco, dopo il nostro telegiornale, l'appuntamento è con preview, fari puntati sul match di domani fra Catania e Potenza. Saranno affrontati tutti i temi della partita del Massimino con le parole di Toscano oggi in conferenza stampa. Daremo anche le ultime sulle altre siciliane di C, Messina e soprattutto Trapani, dove è cominciata l'era Capuano Pavone. E dunque do praticamente la linea al collega Marco Carli, tra pochissimo dopo la sigla e una breve pausa per l'appuntamento con preview. Sicilia 24 invece tornerà questa sera alle 19. A tutti buon pomeriggio.